Giovedì mattina la nave veneziana Veneta Mediterranea, partita in missione da pochi giorni, seconda nave umanitaria dell'organizzazione non governativa Mediterranean Service, ha tratto in salvo 10 persone in difficoltà nelle acque del Mediterraneo centrale. Ora arriva una nuova doccia gelata. La nave è stata colpita da un provvedimento di fermo amministrativo, una decisione che ha tutte le caratteristiche per alimentare un braccio di ferro tra le autorità italiane e il team di Mediterranea. Più volte, infatti, la prima nave Mare Ionio della stessa organizzazione non governativa, battente bandiera italiana, ha ricevuto la stessa sorte. Tra i pilastri di Mediterranea c'è anche l'armatore triestino Metz. Il commento, come al solito, senza troppi tentennamenti, del veneziano Beppe Caccia, capo missione con Luca Casarini, così ai nostri microfoni. È un provvedimento vergognoso, una vera e propria vendetta del Ministero degli Interni per le scelte che abbiamo fatto in mare, soccorrendo 10 persone, 10 ragazzini che scaraventati in acqua dai trafficanti che li trasportavano rischiavano di perdere la vita e soprattutto ci vogliono far pagare la scelta di sbarcare questi ragazzi, queste persone nel più vicino porto di Trapani, rifiutando di obbedire all'ordine del Ministero degli Interni che voleva imporci 5 giorni di navigazione fino al lontano porto di Genova. La vicenda è tutt'altro che chiusa. Come andrà a finire? Sono in arrivo nuovi colpi di scena. Vi parlo dal porto di Trapani, dove questo pomeriggio, a bordo della nostra nave mediterranea, personale della Questura, della Guardia di Finanza e della Capitaneria di Porto ci hanno notificato il provvedimento, il verbale con cui si contesta a Mediterranea la violazione del decreto legge Piantedosi. Significa una sanzione pecuniaria fino a 10.000 euro e il fermo amministrativo della nave.